Due madri parlano dei rispettivi fie Allora una gli fa No, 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 mi fia Ho trovato un posto da paura Frequenta gente d'elite C'ha un sacco di sordi Sta sempre insieme al capo ufficio suo Pensa, a porta a destra e a sinistra In giro per i viaggi di lavoro Gli ha regalato pure una pelliccia E te, quella te fa Eh, pure mi fia fa la puttana Ma non è che siamo tanto contenti